Attenzione Presidente. Allora, eccoci qua, siamo rientrati, ultima parte della nostra trasmissione, abbiamo cercato un po' di dare alcuni dati, alcune notizie su quella che è questa riforma costituzionale, disegno di legge Boschi, Senato e titolo quinto. Si è capito che c'è molto di più oltre a quello che si legge anche sui giornali, quello che diciamo anche noi, molto spesso ci si ferma un po' in superficie, poi le problematiche effettivamente legate a una normativa che sia fatta in maniera equilibrata, attenta, effettivamente rispettosa di quelli che sono i diritti dei cittadini di poter scegliere i propri rappresentanti, si capisce che effettivamente non è facile comunque. No, ma infatti quello che state facendo stasera è comunque un'opera meritoria, perché poter discutere andando comunque nel dettaglio di questioni che hanno una loro tecnicalità, avrebbe detto un vecchio Presidente del Consiglio, diciamo, è bene, insomma, è un elemento di informazione che non è facile trovare. Io vorrei però che non smarrissimo il senso complessivo di questa operazione, cioè è chiaro che poi si può discutere di scelte singole e io penso che si potessero percorrere delle altre strade. Ritengo che ci sia un orientamento complessivo della riforma che abbiamo, diciamo anche col senatore Endrizzi, abbiamo affermato più volte, mi sembra stasera, cioè che è quello di comunque diminuire, la logica fondamentale è quello di allontanare e diminuire la rappresentanza. Questa riforma saldata fa l'altro con la riforma elettorale, e qui devo ancora delle risposte a alcune cose che sono state dette nella serata. È stato richiamato, perché abbiamo già il signor Roberto in attesa. Sì, rapidissimo, Bravo, ti dico soltanto una. Allora. Allora, è stato richiamato il fatto che con la legge elettorale non è vero che col 25% si potrà avere la maggioranza assoluta, perché ci sarà il ballottaggio. Certo, ci mancherebbe altro che col 25% ci sia direttamente il premio di maggioranza. Ci sarà il ballottaggio, ma oggi l'esperienza dimostra, l'esperienza delle amministrative, delle comunali, dove il ballottaggio c'è, nel secondo turno, cioè quello di ballottaggio nei comuni, la percentuale di votanti scende sensibilmente rispetto al primo turno. È fisiologico questo, perché? Perché c'è una porzione dell'elettorato che non si sente più rappresentata da nessuno dei due contendenti. Ci sono quelli che vanno a votare per votare una persona come consigliere comunale, e questo ovviamente nel secondo turno non ha più senso. Dunque in realtà noi stiamo consegnando, anche attraverso questo meccanismo del ballottaggio, tutto quello che abbiamo detto, queste maggioranze molto alte, questi premi di maggioranza, ha una lista, neanche una coalizione, che potenzialmente ha al primo turno il 25%. Potrebbe avere il 25%. Questo era il ragionamento, non è che... Certo. Vabbè, poi su questo diremo magari qualcosa ancora. Ascoltiamo il signor Roberto. Allora, signor Roberto, buonasera, lei da dove ci chiama? Ci ha dimostrato che buonasera, chiamo da Milano, dalla provincia di Venezia. Prego, signor Roberto. Non funziona. Qua o sono stupido io o sono furbi loro. Una delle due deve essere quella giusta. Dunque io sono uno fra i milioni di italiani che da 7 anni non ho il lavoro. Sono un operaio edile, terzo livello specializzato. Qua sento parlare da almeno 4 anni della legge elettorale e di cazzate varie. Ma quando penserete di tagliare 400 miliardi di spesa inutile, denaro che va a finire nelle tasche di quei bastardi mafiosi politicanti di merda? Per piacere, signor... Che questo paese che sta crepando, vogliamo finirla o devo veramente tagliarvi le vene stavolta? Vabbè, abbiamo capito, signor Roberto. Abbiamo capito, insomma sicuramente è un problema importante quando si resta senza lavoro. Adesso non abbiamo sentito l'età del signor Roberto, ma si capiva che era chiaramente molto arrabbiato, e chiede alla politica chiaramente di tagliare. Ma è quello che dovrebbe fare questa riforma della Costituzione, cioè rendere un Parlamento più agile, perché sennò siamo inchiodati. Non possiamo passare anni per fare una legge. Adesso, come verrà fuori, si cerca di tirarlo fuori al meglio, ma bisogna che questo Parlamento corra, ma si metta a correre, perché siamo troppo vecchi.
siamo antichi, siamo immobilizzati da decine di migliaia di leggi e da una Costituzione che non consente che il Parlamento faccia il suo mestiere. Allora bisogna farlo. Adesso, giusta questa contrapposizione di idee, perché è da questa che nasce una buona Costituzione. Poi mettiamola in pratica e poi se non funziona la cambieremo di nuovo, ma bisogna farla. Bene. Alla fine andiamo sui dettagli e sarebbe meglio così piuttosto che colà, ma alla fine bisogna decidere, non si può stare col fiato sospeso, bisogna respirare. Certo, abbiamo il signor Mauro in questo attesa. Serve a questo signore perché le decisioni aiuteranno queste persone a trovare lavoro. Certo, certo. Signor Mauro, buonasera, lei da dove chiama? Da Mantova. Da Mantova, prego. Ma io mi domandavo, i senatori a vita, ma che cosa producono? Niente. 50.000 euro al mese di stipendio per loro? È questo un buon governo? È questo? Che merito ha Monti, che ha distrutto la piccola e la media economia? L'ha distrutta, ha permesso che si facesse la guerra a Gheddafi. Sono state fatte delle porcherie inaudite, perché io me le ricordo tutte. Io prima che arrivassi Monti, io ero un personaggio da 200 euro al giorno. Sa quanti soldi piglio io adesso dai servizi sociali? 200 euro al mese, perché ho la sfortuna di essere italiano e di non votare per il PD, perché se voti per il PD sei a posto, se non voti per il PD sei fuori. Perché cosa crede che vengano andati a prendere gli extracomunitari là in Libia, neanche aiutati, li vanno a prendere là perché costano poco. Con pochi soldi gli dai un tablet, uno smartphone, il wifi, la casa tutto spesato, e non solo votare il PD quando ci sono le votazioni, perché se non vi siete dimenticati che alle elezioni che Renzi non ha vinto perché è stato messo lì senza essere né eletto né Monti, né Letta e né Renzi, sa che non ha superato il quorum si supera il 46, lui è arrivato al 41, si sarebbero dovute fare le elezioni. E questo cos'è? È un governo abusivo, e oltretutto che è abusivo si permette anche di fare il dittatore e di mettervi la RAI, che nessuno vuole, la maggior parte non la vuole, in bolletta. Siamo nella dittatura, ci manca solo che faccia la polizia Stasi e dopo siamo a posto. Spero di andarmene più presto in questo paese di puntini. Grazie. Non ne posso più. Grazie signor Mauro, lei quanti anni ha? No, ma io ho 56 anni e io vorrei andarmene in un altro paese. Ci manca solo che quando poi avrò la pensione da fame mi venga anche a tassare la pensione perché vado in un altro paese. A questo punto o mi imbottisco di tritolo o prendo l'arma e gli sparo in fronte a Renzi. No, perché a tutto c'è un limite. Certo, grazie signor Mauro, è stato chiarissimo, Grazie, abbiamo anche l'ultima telefonata che è la signora Michela da Annone Veneto, se non sbaglio. Buonasera signora Michela. Quando viene? Quando viene a trovarci in studio? Vi ho lasciato una telefonata, un messaggio, non so se l'avete recepito, lì c'è tutto quello che dovete sapere, non in diretta ma in privato. Ah, va bene. Comunque buonasera a tutti, lei non dico mai buonasera a lei conduttore, ma solo all'editore Casa e agli ospiti. Questa sera interpreto anche lei nel mucchio. Grazie. Sintetizzo. Prego. Io credo, da buona veneta, prima che da buona italiana, che ogni politico non sia rappresentativo del suo mandato elettorale, ma sia rappresentativo solo della sede centrale del suo partito, ed è questa già la prima vergogna, visto che si sono rifinanziati anche i partiti, se non erro, che erano stati, se non sbaglio, con referendum popolare cancellati questi rifinanziamenti. Poi volevo dire una cosa, l'editore Casa parlava di leggi che devono essere applicate e non interpretate.
invece vediamo molte contraddizioni, ve ne dico in poche parole alcune, proprio di leggi contraddittorie. Primo luogo, io credo che gli indipendentisti veneti che rischiano 15 anni di galera non siano messi sullo stesso piano di quelle decine di imam magrebini che protestano e predicano in Veneto e non solo, e vengono espulsi uno ogni tanto. Se gli indipendentisti veneti sono un qualcosa di anormale, di abnorme, di destabilizzante, non vedo perché gli imam non siano destabilizzanti. Poi sentivo l'altra sera una rappresentante di Fratelli d'Italia che diceva che ci sono 300 milioni di euro spesi nel 2014 per pensioni ad extracomunitari che non hanno mai lavorato in Italia. Mi chiedo e mi domando, nel 2018 che ci sarà un picco eccezionale di disoccupati, cosa ne faremo degli extracomunitari ius soli? Grazie. Grazie a lei signora Michela, buona serata, grazie. Allora telefonate che fanno capire sicuramente quello che è anche la situazione di tanti lavoratori. Alla fine è vero, cioè, giustamente loro pongono l'accento su una situazione sociale che per tanti è difficile. È difficile, c'è questa difficoltà anche a ritrovare un rapporto con la politica di fiducia, perché abbiamo sentito, allora i senatori a vita cosa servono? Potremmo tagliarli in fin dei conti, no? No, ma ha ragione questo, cioè, questi pseudo senatori a vita di 7 anni obiettivamente si potevano evitare, abolire. È stato fatto un passo in avanti, dai. Senti, lei come la vede adesso, al di là di quelle che sono le votazioni? Io però, penso che no? adesso questa sera in proporzione, sera la trasmissione ovviamente si occupava di un tema della politica che non è però tutta la politica, no? Abbiamo parlato delle istituzioni, della riforma della Costituzione, che è comunque un punto importante. Ci sono poi tutti gli altri problemi che abbiamo sentito, che meriterebbero, come fate regolarmente, insomma la trasmissione è anche seguita perché parla un po' di tutto giustamente. Allora il tema del lavoro, adesso io non è che non consideriamo la gravità della situazione lavorativa, è, come credo sanno gli ascoltatori, comunque l'elemento fondamentale della politica del governo in questo momento, perché anche proprio la legge di stabilità che sta nascendo in queste ore, ma già quella dello scorso anno, ha messo un sacco di risorse, anche ricorrendo a forzare gli equilibri europei, per favorire che cosa? Favorire le assunzioni e favorire gli investimenti, perché è chiaro che le assunzioni vengono se ci sono gli investimenti. Insomma adesso purtroppo il settore dell'edilizia è uno dei più colpiti e non a caso anche quest'anno verranno riconfermati gli ecoincentivi per chi ristruttura le case, verranno portati anche più alti dell'attuale 36%, quindi ci sarà un incentivo a far crescere il settore, si riformerà la tassazione sulla casa proprio perché quel settore deve ripartire, quindi da un lato gli incentivi ad assumere, dall'altro anche spinte perché i settori appunto come le costruzioni abbiano una risposta migliore anche dalla politica. Io credo che piano piano la china la risaliamo. Io faccio notare, insomma adesso gli ascoltatori, è chiaro che ogni caso fa storia a sé e per ogni persona la sua situazione è quella, diciamo, che rappresenta l'universalità dei casi, no? E quindi c'è il massimo rispetto e la massima attenzione. Però insomma non lo diciamo noi, è la prima volta che le previsioni che erano di una ripresa fragile, 0,7, sono confermate, c'è la ripresa, anzi sarà un po' più alta nel 2015. È la prima volta che succede negli ultimi 7-8 anni che c'è questo fatto qua. Dipende anche da altre condizioni oltre che dall'Italia, certo, però dipende anche dall'Italia e dobbiamo continuare su questa strada perché questa è la priorità. Sulle altre questioni lì sono molte opinioni anche personali che abbiamo sentito, insomma ogni cittadino ha diritto a farsi la sua opinione. Io credo che questo sia un paese che sta cambiando e nel quale io penso sia giusto ancora che ci sia fiducia nelle persone di poterci restare. Ecco, spiace ovviamente sentire situazioni così, anche un disorientamento diciamo da parte di ascoltatori, però io credo che ecco, poi quella vicenda che chi è iscritto al PD ha il lavoro e chi non è iscritto al PD non ha il lavoro, capisco il malessere personale che porta
a prendersela un po' con tutti, questo lo capisco, ecco, non capisco il fatto di indirizzarlo su un partito, perché ovviamente non sono solo... tutti i partiti così. Sì, no, non è così né per il PD né per gli altri partiti, perché vi assicuro che tutti quanti fanno a loro modo. Io devo dire anche in Senato, io sono per la prima volta in Senato, in Parlamento, insomma, moltissimi, quasi tutti, insomma, c'è qualcuno che non viene neanche mai, ma pochissimi, ma quelli che vengono sempre, fanno il loro lavoro molto onesto e anche molto duro, e anche se fatto bene, attento sia ai problemi nazionali, lo dico alla signora, sia ai problemi del territorio, perché il venerdì, il sabato e il lunedì e anche la domenica noi siamo nel territorio a lavorare e a dare rappresentanza alle persone. O siete qui da noi a parlare? Oppure veniamo qui da voi per cercare nello stesso modo di dare anche un rapporto, di spiegare, no? Di una spiegazione alle persone. Fabio Bui, per questo disegno di legge costituzionale, di riforma costituzionale, si poteva essere più coraggiosi magari in quelle che erano i tagli? Abbiamo sentito appunto magari tagliare del tutto il Senato piuttosto che togliere i senatori a vita. Ma io, cosa dice? Da quella che oltre al fatto del doppio incarico. Tutto si sarebbe potuto fare, l'importante è che si sia partiti con qualcosa. Poi, come diceva il professor Casey, strada facendo miglioreremo. Anch'io ho forti riserve, però sono contento di aver cominciato una certa strada. Adesso vedremo, le riforme non si fanno per diritto acquisito, si fanno perché c'è la necessità, e poi strada facendo miglioreranno. Certo. Giovanni Endrizzi, allora, per voi sono tanti punti interrogativi. 70 anni si dice che ha questa Costituzione, e adesso si dice la cambiamo un po' e poi vediamo, come se fra 6 mesi potessimo ritornare da capo. A parte che tornare da capo potrebbe essere, perché la Corte Costituzionale ha già stabilito con una sentenza molti anni fa che ha competenza a intervenire laddove si ravvisino delle incongruenze tra punti diversi della Costituzione, e con questa riforma, se non metteranno mano alla Camera, punti dolenti ce ne sono tanti, e in audizione ne abbiamo sentiti da tutti i costituzionalisti, anche quelli, diremo, riferibili all'area di maggioranza, delle critiche le hanno fatte fuori dai denti. Io ricordo il professor Pace che ha detto, e io sono andato per stringergli la mano, ha detto: io ho votato PD, ma questo Parlamento non doveva permettersi di fare riforma della Costituzione, dopo quello che la Corte Costituzionale ha detto sul Porcellum. Ma men che meno lo può fare in questo modo qua, e non si sognino che la Corte si addormenterà su tutte le falle che ci sono, perché non è possibile che il cittadino si trovi di fronte a una carta costituzionale di questo tipo. Detto questo, voi domani avete un appuntamento? È un'altra cosa. Non voglio fare pubblicità. Sì, abbiamo un incontro con i cittadini ad Imola. I parlamentari, i consiglieri regionali, i consiglieri comunali saranno lì ad aspettare i cittadini di tutta Italia, anche degli altri partiti, perché riteniamo che questo debba essere il rapporto tra eletto ed elettore. Detto questo, mi permetta di rispondere alle telefonate. Certamente, come no, ci mancherebbe, anzi, certo. Un tema mi è stato posto da persone extracomunitarie, extraeuropee, africane, mi dicono: io so per certo di persone che hanno fatto prima il ricongiungimento del familiare, il familiare senza lavoro ha preso la pensione sociale e poi è tornato in Africa e riscuote la pensione sociale italiana. Ecco, io voglio invitare il senatore Santini, scusami la stanchezza, che è in Commissione Bilancio, e mi permetterò di fare delle proposte in questo senso perché i controlli siano inaspriti. Noi non possiamo pensare che nessuno rubi, né che sia italiano, perché è sostanzialmente è appropriarsi indebitamente di un qualcosa di cui si ha diritto solo se si sta in Italia. Né che sia straniero, né che sia italiano. Sono pienamente d'accordo. Poi l'altra questione: i soldi sono centrali. In tempi di crisi sono vitali. La signora e i signori che l'hanno preceduta, anche esprimendosi in una maniera che va accettata, mi ha fatto piacere che anche il collega Santini abbia riconosciuto
che c'è un malessere e di cui la politica è responsabile. Allora noi abbiamo sentito questo signor Mauro con 200 euro al mese di vogliamo 56 anni. Proprio in questi giorni, questo è una cosa che abbiamo fatto in Senato. Abbiamo mostrato un bancomat, perché i partiti si sono fatti il bancomat. Dovevano rendicontare, depositare i bilanci, farli certificare, e questo l'hanno fatto, ma poi la commissione di garanzia che li doveva controllare è stata tenuta a corto di risorse e non ha potuto fare le verifiche. Che cosa è subentrato? La sanatoria, e parliamo di 45 milioni che i partiti intascano. Lascio stare che la Corte dei Conti ha già detto anni fa che non sono rimborsi elettorali ma è finanziamento, e quindi è incostituzionale. Siamo presi in giro dal 93 ad oggi per un referendum su questa cosa del finanziamento pubblico. E i partiti, questa legge, con questo bicameralismo perfetto, lento e farraginoso, questa legge l'hanno fatta passare in pochissimi giorni. E invece la legge che darebbe risposta a quelle persone con 200 euro al mese, il reddito di cittadinanza, è frenato per l'interesse elettorale di un partito che sa che è giusto e non lo vuol far passare. Certo. Attilio Motta. Ma guardi, ci sarebbero tante cose da dire, siamo in chiusura. Io voglio dire innanzitutto qualcosa sull'argomento della serata, poi mi lascia 20 secondi su queste telefonate. Come no? Allora, io anche sono d'accordo con Endrizzi su questo, che la logica di dire partiamo con questa riforma costituzionale come se appunto fosse una legge fra le altre, è una logica che non mi appartiene. Questa riforma costituzionale è una riforma dal mio punto di vista sbagliata nel metodo, sbagliata nel merito, sbagliata nell'arroganza con cui è stata fatta. Tenete conto che è stata proposta dal governo con i ricatti che sono stati detti, e questo è un unicum nella storia nazionale, perché la riforma costituzionale è stata sempre oggetto parlamentare, non materia di proposta del governo. In questo caso abbiamo avuto un governo che si è fatto sentire pesantemente. È stata fatta, lo voglio dire, in alcuni passaggi al Senato, nei voti segreti, in alcuni dei voti segreti, la maggioranza ha retto sotto alla maggioranza assoluta del Senato, con il voto determinante di alcuni senatori come Denis Verdini, che sono stati delle colonne portanti del berlusconismo in questo paese. È stata una maggioranza approvata, una riforma voluta da un partito che si dice ancora di centrosinistra, ma che vive in Parlamento grazie ai voti del centrodestra e anche dei voti di fuoriusciti di Forza Italia, amici del Premier Renzi. È una maggioranza, perché Verdini non è amico di Renzi. Sono opinioni, poi... Sì. 179 voti. Sì, alla fine, in quello palese 179, ma in quelli segreti ne prendevate 142, 140. Perché erano minoranze linguistiche che giustamente votavano. E però lì si vedeva che comunque io penso, per quanto sarà difficile. Il voto segreto è giusto che ci siano posizioni diversificate su materie molto specifiche. Certo. Sto dicendo che lì si misurava dove non c'era il ricatto del voto palese, dove c'era il voto segreto, che è un elemento di garanzia. Siccome riguardavano le minoranze linguistiche, è ovvio che chi era rappresentato da quel problema la votava, è evidente, ma è fatta apposta segreta per quel motivo lì. Sì. Fatto sta che quando era segreta prendevate meno voti, questa è la sostanza. Appunto, per quel motivo lì. E, comunque probabilmente ci sarà un referendum su questa riforma. Sicuramente ci sarà, lo chiederemo anche noi. Santini, poi quando mi decide di... No, sicuramente. Benissimo, sicuramente ci sarà un referendum, e dunque gli italiani saranno chiamati a votare su questo pasticcio che viene fuori da un clima e da alleanze e da costituenti ben diversi da quelli che fecero la Costituzione che avevamo una volta e che ancora è vigente per qualche mese. Voglio dire una cosa però rapidissima su queste telefonate. Sì. Io penso, e questo mi divide molto per esempio dalla posizione di Endrizzi, che quando si sente un malessere che si trasforma immediatamente in attacco xenofobo, perché questo abbiamo sentito nelle telefonate, e sostenere che c'è un problema sulle pensioni degli stranieri, degli extracomunitari, quando gli statistiche dicono che ci sono i contributi che gli extracomunitari danno con il loro lavoro in Italia sono di più dal punto di vista complessivo del denaro di quelli che vengono restituiti dallo Stato agli extracomunitari. È una cosa, come devo dire, c'è la crisi, c'è la disperazione, c'è il malessere, ma guai
a fomentare, come invece ha fatto anche il Movimento 5 Stelle, l'antipolitica e in qualche modo anche a solleticare la xenofobia, perché chi di antipolitica colpisce, ferisce, di antipolitica può anche perire. Guardate che non c'è un punto finale a questa china. Avete visto quanto poco e quanto è difficile parlare delle istituzioni, che sono comunque la cosa più importante che noi abbiamo, sono la casa in cui si costruisce l'oggetto della decisione, e come viene vissuta questa discussione così civile, pure della differenza di toni, da parte del cittadino qualunque. Quanto è facile additare tutta la politica come responsabile della disperazione, e alla fine di quel crinale ci sono esattamente le avventure lideristiche e dittatoriali e pericolose dalle quali venivamo quando abbiamo votato un'altra Costituzione e con un altro spirito. Professor Marino, ma allora, io vorrei dire, ritornando alla questione, ritornando in questo DDL vi sono obiettivamente, senza diciamo prendere una posizione politica che chiaramente viene da parte dell'opposizione presa con delle critiche molto, però obiettivamente la riforma è stata fatta, cioè non si è avuto il coraggio di abolire il Senato e di fare una Camera, ovvero un organo delle regioni o delle autonomie territoriali. Fra l'altro vi sono dei problemi, cioè delle contraddizioni anche sulla rappresentanza. Per esempio sono state dimenticate fra gli enti territoriali le città metropolitane, cioè chiaramente le città metropolitane sono una cosa che esiste solo sulla carta fino adesso, ancora non le abbiamo viste, però ci sono. Perché le città metropolitane non hanno, cioè le province va bene, però le città metropolitane perché non hanno una rappresentanza in questo Senato, se il Senato degli enti, delle autonomie territoriali? E poi la questione che è stata anche in modo acceso discussa della scelta degli elettori dei consiglieri regionali, ma per i sindaci non è stato previsto niente di analogo, ma perché? Scelgono i consigli regionali. Quindi anche per i sindaci il Consiglio regionale del Veneto indicherà un sindaco tra i sindaci veneti. No, però non viene, per i sindaci non viene fatto, cioè un sindaco, qualsiasi sindaco della regione. Certo. Quindi chiaramente quindi della Lega. Ma sempre lo stesso, sì, ha detto il sindaco qui che saranno i sindaci delle città più importanti, però presumibilmente saranno quelli delle 10 città metropolitane e poi saranno, dove non ci sono sarà un altro sindaco. Però questo lo fa, alcuni si chiedono perché non è stato previsto qualche cosa di analogo, perché quindi c'è una scelta senza l'intervento degli elettori, perché è più difficile sul sindaco, è molto più sindaco senatore, cioè. Ma l'avete fatta voi così? È più difficile, sì, però il fatto resta, cioè la domanda resta, la fiducia che il Senato non dà la fiducia, però vota le leggi costituzionali. Quando una legge costituzionale proposta dal governo non viene respinta dal Parlamento, oggi chiaramente sono questioni di indirizzo politico che hanno uno stretto legame con la fiducia che il governo ha ricevuto dal Parlamento. Ora appare contraddittorio che il Senato voti le leggi, quindi le leggi costituzionali non si possono fare senza il Senato, però il Senato non dà la fiducia, non ha questo rapporto di fiducia con il governo. Sono elementi diciamo, che fanno vedere che i problemi ci sono, al di là di quelli che sono stati diciamo sollevati con grande forza, veemenza. Grazie professor Marino. Professor Casen, siamo già andati oltre.
però una chiusura da parte sua... Io non posso chiudere perché se non chiudono la Costituzione, la riforma, io posso dire gran poco. Quello che mi auguro che sia una riforma che porti avanti il Paese, che lo porti veramente avanti e soprattutto che non corriamo il rischio invece di involuzione della democrazia, perché ci sono alcuni punti che sono estremamente delicati e direi di soppesare questi passaggi che sono stati peraltro anche sottolineati da molti qui in trasmissione, e quindi che sia aggiustabile qualora non si ritenesse perfetta la Costituzione, perché non vorrei che invece cadessimo in una situazione esattamente uguale e contraria a quella che abbiamo adesso. Troppa perfezione, troppa poca libertà. E speriamo che vada nel senso giusto. Abbiamo dei buoni deputati, dei buoni senatori e che vadano in questa direzione. Ma quello che io, per rispondere un attimo a quello che sono le telefonate dei telespettatori, che poi rimarcano sempre la necessità del lavoro, noi abbiamo una politica interna che non ha mai considerato l'industria italiana a livello giusto. La industria italiana è sempre stata abbandonata. Non parliamo poi nei tempi passati, ormai 30 anni fa, quando le industrie venivano gestite dalle scelte politiche, perché poi erano sempre appalti o cose di questo genere, quindi se non rientravi nel movimento politico dell'epoca non potevi fare fortuna. La politica estera non c'è mai stata in Italia, mai, dal dopoguerra ad oggi. Ditemi chi ha fatto politica estera. Forse, sicuramente, anzi l'unico che l'ha fatta è Mattei. Stavo per dirlo. E basta, perché non ci siamo stati da nessuna parte. E quando poi nell'ultimo governo abbiamo perfino perso la Libia, che tutto sommato era un partner economico di grande livello, e ce lo siamo fatti soffiare dai francesi e dagli americani, che adesso se andiamo a mandare i soldati in Siria forse ci lasceranno qualche pezzettino di Libia. Direi che la sovranità nazionale è stata calpestata dai nostri paesi alleati. Allora ci vuole un ministro degli esteri che abbia dignità, capacità di esprimere quello che è la volontà dell'Italia. I francesi in questo sono stati molto precisi dal dopoguerra in poi. A un certo punto si sono tolti fuori, hanno fatto la loro politica estera, sbagliata o giusta che fosse, comunque nella direzione che ritenevano opportuna per il proprio paese. Così hanno fatto i tedeschi, perché alla fine sono riusciti a fare tutto quello che volevano, perfino la guerra in Ucraina, che l'abbiamo sfiorata, ma mi pare che non sia nemmeno terminata. Allora tutte queste cose qua, bisogna che sia veramente rappresentativo il governo italiano in tutte le sue parti, soprattutto nella politica estera, altrimenti noi non ci siamo. Non andiamo da nessuna parte. Grazie a Giovanni Endrizzi, ad Attilio Motta, al professor Fabio Marino, al professor Ermanno Casen, al senatore Giorgio Santini. Buonasera. E al vicepresidente della provincia di Padova Fabio Bui. Buona serata a voi, buona serata ai telespettatori che ci hanno seguito. L'appuntamento venerdì prossimo alle 21, TV7 Match. Arrivederci.